Carissimi fratelli e sorelle nostre della comunità di Ceneda e di Salsa, il nostro saluto nella Pasqua ormai imminente. Siamo in questo luogo che è la cappella del tabernacolo nella nostra chiesa cattedrale, quel tabernacolo che purtroppo da un po' di tempo è chiuso e non vediamo l'ora di poterlo spalancare perché tutti possano gustare del pane e dell'amore del Signore. E siamo in questo luogo, ho alle mie spalle l'immagine di Emmaus che ci riporta già al primo giorno della Pasqua, alla sera del giorno di Pasqua, alla sorpresa di Emmaus. E ricordo le prime parole dei discepoli quando dissero: noi speravamo. E anche noi speravamo di poter fare una Pasqua diversa e ci troviamo tuttavia a viverla come possiamo, voi nelle vostre case, noi nelle celebrazioni qui con il Vescovo, ma a viverla intensamente con tutto il cuore. Siamo qui nella Cappella del Santissimo e vorrei condividere con voi un semplice pensiero. Mi colpisce che i discepoli chiedono a Gesù resta con noi perché ormai si fa sera, e anche noi abbiamo avuto un invito un po' simile, no? Restiamo a casa. Ecco, è qua significativo ricordare queste parole perché siamo nel luogo in cui viene custodita l'Eucaristia, è il luogo in cui noi ospitiamo nella nostra vita, nel nostro cuore Gesù, e sembra quasi che il Signore, la Pasqua quest'anno, dica: ecco, desidero farla con te, ecco, fai spazio nel mio cuore e fai spazio nella tua casa, nella tua famiglia, nelle nostre case, nelle nostre famiglie vogliamo fare spazio a Lui. Ecco, con questo pensiero il mio saluto e il mio augurio di cuore a tutti voi di una buona Pasqua. Non ci ardeva forse il cuore nel petto, così i due discepoli di Emmaus, dopo quell'incontro. Così possa essere per ciascuno di noi, per le nostre comunità, per ogni nostra famiglia, nei vostri cuori. Ci arda nonostante tutto il cuore nel petto, la presenza del Signore, l'amicizia che vorremmo risaldare tra di noi, il ricordo reciproco, l'augurio di buona Pasqua che invio e che mandiamo a tutti voi, a tutte le famiglie, in modo particolare a quanti sono più nella sofferenza, nella prova, in questo difficile momento per tutti. Il Signore faccia ardere il nostro cuore di speranza per affrontare il tempo difficile che abbiamo davanti. E un grande augurio che sia, nonostante tutto, una buona festa in tutte le famiglie. A tutti gli amici della Tenda TV, e in particolare ai miei parrocchiani di Costa di Santa Giustina e di Fadalto Vallapisina, il mio più sincero augurio di buona Pasqua. Una Pasqua un po' strana, a dire il vero, quella di quest'anno. Una Pasqua nella quale direi che si realizza quello che dice la sequenza pasquale a un certo punto. Morte e vita si sono affrontate in un prodigioso duello. Davvero da qualche settimana a questa parte la morte e la vita si stanno affrontando in una sfida senza quartiere. E a volte, soprattutto quando si sente il bilancio dei morti, viene da pensare che alla fine la vita sia destinata a soccombere, che la morte sia più forte. Ma in realtà la sequenza dice ben altro. Morte e vita si sono affrontate in un prodigioso duello. Il Signore della vita era morto, ma ora vivo trionfa. Insomma, il prodigioso duello alla fine lo vince la vita. Lo vince Gesù Cristo con la sua risurrezione. Lui che è la nostra vita, il Signore della vita. Proprio questo è il messaggio della Pasqua. La vita è più forte della morte. Allora guai a disperarci, guai ad arrenderci. Continuiamo a combattere questa guerra contro il coronavirus, certi della vittoria finale. Le nostre armi sono le mascherine, i guanti, il distanziamento sociale, l'impegno a rimanere a casa il più possibile, ma nostre armi sono anche e soprattutto lo spirito di solidarietà,
di coesione nazionale, il senso di vicinanza tra di noi, pur mantenendo le distanze, e il senso della vicinanza di Dio, la fede in Lui e nel Signore risorto. Allora, anche da parte di padre Giambattista, faccio a tutti voi i miei più sinceri auguri, e un augurio speciale e un ricordo nella preghiera lo riservo in particolare alle persone ammalate, agli anziani, a quelli che oggi vedranno un posto vuoto alla tavola del giorno di Pasqua perché hanno subito qualche lutto, qualche perdita. Un ricordo speciale alle famiglie, ai bambini che poverini non ce la fanno più a rimanere chiusi in casa. Una preghiera alle persone preoccupate per la propria situazione economica e occupazionale, ai disoccupati, ai datori di lavoro, ai professionisti e ai commercianti che non possono esercitare la propria professione. Una preghiera anche per le autorità che devono prendere delle decisioni difficili, per le forze dell'ordine, per quelli che garantiscono il bene comune, e infine un pensiero riconoscente per i medici, gli infermieri, gli operatori sanitari che con eroica dedizione si stanno impegnando per salvare vite. Che davvero Dio li benedica. E a tutti davvero buona Pasqua. Carissimi, giungo a voi in prossimità di questa Pasqua totalmente diversa dalle altre Pasque. Ho seguito con attenzione e anche con commozione la Via Crucis presieduta dal Papa in San Pietro, in piazza San Pietro vuota, e non vi nascondo che qualche lacrima è scesa anche sul mio volto sentendo quelle testimonianze dolorosissime. Una cosa però mi ha colpito, che proprio tutte le testimonianze, al di là del male che hanno ricevuto o avuto, erano piene di speranza. Quella speranza che è la sostanza, direi, della nostra fede. Sì, è vero, la situazione attuale è dura, sarà forse durissima anche la situazione economica futura, ma Papa Francesco più volte ci ha detto: non lasciamoci rubare la speranza. Questo, carissimi, è anche il mio augurio per una buona e santa Pasqua a tutti voi, a tutti i ragazzi, ai giovani, agli adulti, sia quelli che operano in parrocchia come anche agli altri, sia a chi crede come anche a chi non crede. Noi abbiamo questa certezza: Cristo risorto, è Lui la nostra forza e Lui vive con noi. Buona Pasqua. Carissime comunità parrocchiali di Carpesica, Cozzuolo e Formeniga, buona Pasqua a tutti. Questa mattina, assieme a Don Fabio, a Don Primo e a Don Enrico, vogliamo raggiungervi proprio per augurarvi sentitamente e con tanta gioia nel cuore buona Pasqua. In questi giorni purtroppo ci siamo sentiti lontani gli uni dagli altri, ma certamente vicini spiritualmente, e ci siamo lasciati immergere e avvolgere dal mistero pasquale di Cristo morto e risorto per noi. La gioia e la luce di questi giorni sia la gioia e la luce che vogliamo testimoniare attraverso la nostra vita anche nei prossimi giorni che abbiamo di fronte. E per registrare questo augurio ci siamo trovati proprio qui nel giardino del seminario, un giardino fiorito. Ricorda un po' il giardino dove il Cristo risorto ha incontrato le donne, quel primo annuncio pasquale. È in un giardino che si trovava il sepolcro di Gesù, ed è in quel giardino che immaginiamo fiorito, pieno di vita come questo, che il Signore ha dato l'annuncio: sono risorto, non abbiate paura. Quindi di cuore anch'io mi unisco all'augurio e
medito su quelle parole: non abbiate paura, è risorto. Qualsiasi cosa ci spaventi in questo momento è comunque più piccola della luce di Pasqua. Auguri. Auguri, alleluia, buona Pasqua a tutti. Carissimi fratelli e sorelle, amici della parrocchia di Meschio e di San Pietro del Paolo, mi è particolarmente caro porgervi gli auguri di buona Pasqua che quest'anno celebriamo in un modo particolare. Siete anche voi in questa clausura forzata che vi è di peso, ma confortati dal fatto che questo non serve solamente a noi, ma anche a quelle persone più fragili e più esposte al contagio del virus. Ne vale la pena, teniamo duro. Non avete potuto partecipare neanche ai riti della Settimana Santa e alle celebrazioni pasquali. Mi viene in mente una espressione, non solo di buona Pasqua, ma anche fare Pasqua. Ecco, e questo è proprio il mio invito, fare Pasqua. Quest'anno abbiamo anche dei bei esempi pasquali. Quelle persone colpite dal virus, che possiamo vedere come ogni ammalato, ogni sofferente incrocia nella sofferenza e magari anche fare l'esperienza della morte nell'isolamento. Quell'isolamento che magari i familiari volevano alleviare, ma che non hanno potuto perché impediti. Non possiamo pensare poi anche a quelle tante persone, medici, infermieri, operatori sociosanitari, che hanno fatto l'esperienza di Pasqua e fanno l'esperienza di Pasqua nel dono, stando vicino agli ammalati, curandoli amorevolmente. E anche quelle persone che sono in secondo piano, quei servizi ausiliari. Pensiamo alle persone delle pulizie, tecnico-amministrativi, che permettono di far funzionare tutta quella grande struttura che sono gli ospedali, le case di cure e quant'altro. E non da ultimi anche le forze dell'ordine e i volontari, che con il loro prezioso servizio permettono anche il rispetto delle norme e fanno funzionare anch'esse quella struttura. Pasqua è risurrezione, è vita nuova e noi siamo chiamati a vivere questa vita nuova. Cristo è risorto e noi con Lui. Mi piace pensare, sognare anche un mondo in cui questa novità di vita coincida anche con un mondo che metta al centro sempre di più l'uomo, ogni donna, con le sue sofferenze, con le sue risorse, ma anche con le sue fragilità. Spero di incontrarvi presto attorno all'altare per celebrare l'Eucaristia. Abbiamo rinviato la prima comunione, le cresime, i battesimi. Spero anche che insieme possiamo quanto prima ritornare alle nostre consuete occupazioni, la vita che facevamo prima. Ecco, un augurio particolare lo voglio fare a tutte quelle persone che sono anziane, che vivono sole, sono nella solitudine, gli ammalati, le persone che hanno qualche fragilità, quelle persone che magari sono preoccupate anche dell'aspetto economico. Un augurio allora non solo di buona Pasqua, come dicevo, ma facciamo Pasqua, che ne abbiamo veramente più che mai bisogno, nella concretezza. È quello che ci attendiamo tutti e desideriamo. Buona Pasqua. Fate una santa e buona Pasqua. Auguri a tutti voi. Carissimi, in maniera particolare mi rivolgo ai parrocchiani delle comunità di Serravalle e di Sant'Andrea. Vi raggiungo ancora una volta dopo aver invocato lo scorso 27 marzo l'intercessione di Santa Augusta sulla nostra città. Grazie alla benemerita opera di Tenda TV, assieme ai confratelli parroci della nostra città di Vittorio Veneto, particolarmente assieme a Don Marco, con cui condivido la clausura, Don Ermanno e il diacono Giovanni. Passato il sabato, Maria di Magdala, Maria madre di Giacomo e Salome comprarono oli aromatici per andare a ungere il corpo di Gesù. Di buon mattino, il primo giorno della settimana, vennero al sepolcro a levare del sole. Dicevano tra loro: chi ci farà rotolare via la pietra dall'ingresso del sepolcro? Alzando lo sguardo,
osservarono che la pietra era già stata fatta rotolare, benché fosse molto grande. Le parole dell'Evangelista Marco, probabilmente colui che ci offre il racconto più antico, ci offrono la situazione interiore di quella prima grande Pasqua. Un clima di incertezza, anzi di paura, forse anche di delusione. Un po' come il nostro isolamento di queste lunghe settimane di lockdown, come dicono i tecnici. Ma la Pasqua del Signore non è un tiepido raggio di sole mattutino in una meravigliosa giornata primaverile. È l'evento stupendo, ma nascosto ai nostri occhi, della vittoria di Dio sul male e sulla morte. Dopo una sconfitta dolorosa in diretta mondiale dal Calvario e 2 giorni di silenzio nel sepolcro. Nella Quaresima di quest'anno abbiamo vissuto veramente un tempo di deserto, ma non per questo la nostra gioia viene meno. Cari fratelli e sorelle, questa Pasqua sarà sicuramente diversa dalle altre, ma ci regalerà forse un più caldo abbraccio nelle nostre famiglie. Desidero far giungere a tutti, i parrocchiani, il più sincero augurio di buona Pasqua, attraverso le parole di Santa Teresa di Calcutta. Non lasciare mai che le tue preoccupazioni crescano fino al punto di farti dimenticare la gioia del Cristo risorto. Con queste parole di Madre Teresa auguriamo a voi, alle vostre famiglie, una buona e santa Pasqua.